qua siamo Bari verso Cassano. Sto nicando a qualità. Metti fuori, metti. Quindi forse questo è l'altro trenino. Non ne ho idea perché si è chiuso anche là. A meno che si è compattato tutto. Sì. Boh, sì, si è compattato un po' più o meno tutto, capito? Guarda anche a destra. Sì, ma mai. Comunque, cosa avevo detto che dovevamo fare questo dall'inizio? Quindi è intenso questo, da Bari lo siamo già portati. Sì, 19 km. Cioè qua stiamo nemmeno a 100 metri, quindi 2 gradi. Aia. Qua imbianca, sta imbiancando, sta imbiancando, sta imbiancando. Si vedi, guarda a terra quanto è più secca. Bitritto, Bitetto, Fanicandro 4 km, Cassano 17. Madò, guarda i vari là. Aspettavo.
grad e attacca, ormai è bianco tutto a terra, decisamente bianco, qua le temperature sono più basse. Non si vede più niente. 6 km. 6 km da Cassano. Guarda le macchine anche. Guarda a terra, voglio la strada. Zero. 0 gradi. Appunto 0 gradi, infatti la strada ormai è bianca. Daniele, ma la mia sciarpa sta dietro? Sì, sì. Siamo a pochi chilometri da Cassano, la visibilità diventa quasi nulla, sì, sì. Oh, guarda la strada però. No, vabbè, adesso... Volate No, vabbè, pazzesche di non ci nive, credo. non si vede più niente, la visibilità è nulla. credo. Procediamo lentissimi, procediamo. Continua a intensificare, pazzesco, pazzesco. Più niente, vede. paese scomparso, ragazzi. Pazzesca l'intensità, intensità pazzesca. Tutto bianco. Stiamo procedendo a passo di uomo. Pazzesca l'intensità della nevicata qui a Cassano. Già bianco, Cassano, tutta bianca.
Intensità pazzesca dalla bugia. Andiamo per Caldera. Devo fare diretto per quello. Facciamo fatica a salire. Di là. Poi io di là. Che stanno chiamando? Qual è qua che ha quelle luci? Là, in fa, sì.